Eder. Mech. Pallister. La scomparsa e il ritrovamento del corpo di Liliana Resinovic. Una vicenda intricata che ha sollevato numerosi interrogativi e che continua a generare dibattiti tanto tra gli esperti quanto tra i media e l'opinione pubblica. La questione ruota attorno a diverse anomalie e incongruenze riscontrate durante le indagini, e Nicodemo Gentile, presidente dell'associazione Penelope nonché legale del fratello di Liliana, è determinato a esplorare ogni possibile pista per far luce sul caso. Liliana Resinovic è stata trovata morta il 5 gennaio 2022 in un'area boschiva, suscitando immediatamente domande sulla causa e le circostanze della sua morte. Uno degli aspetti più anomali, secondo quanto riportato, è l'assenza di ferite da morsi di animali sul corpo. Nonostante l'area sia nota per essere abitata da fauna selvatica come cinghiali e piccoli roditori, questo particolare ha portato alla richiesta di una perizia da parte di uno zoologo, suggerendo che il corpo potrebbe non essere rimasto in quella località per tutto il tempo presunto. Gentile sottolinea come le indagini, prevalentemente indiziarie, abbiano fatto troppo affidamento sulla medicina legale, senza considerare adeguatamente altri approcci investigativi come la criminalistica. La prima autopsia non ha rilevato segni di intervento da parte di terzi, ma molte domande restano aperte, tra cui la data e la causa esatta della morte. Questo ha portato a ulteriori esami, inclusa una nuova autopsia condotta dall'antropologa forense Cristina Cattaneo, la quale ha il compito di reinterpretare i dati iniziali. Uno degli elementi cruciali dell'indagine è l'interpretazione dei segni presenti sul volto di Liliana, mentre la relazione medico-legale di Fulvio Costantinides e Fabio Cavalli suggerisce che tali lesioni potrebbero essere accidentali o legate a un'asfissia. Gentile insiste sull'importanza di considerare anche altre interpretazioni fornite da esperti come Vittorio Fineschi, Stefano Del Rico e Mauro Bacci. Questa divergenza di opinioni evidenzia la complessità del caso e la necessità di un'analisi multidisciplinare. Un altro punto di interesse riguarda le dichiarazioni di Sebastiano Visintin, marito di Liliana, che in alcune interviste televisive avrebbe fornito versioni discordanti rispetto a quanto dichiarato in precedenza, sebbene ciò non implichi necessariamente un suo coinvolgimento diretto nella morte della moglie. Le discrepanze sollevano ulteriori dubbi che necessitano di chiarimenti. Gentile ha chiesto alla procura di acquisire queste registrazioni per valutare meglio la situazione. In aggiunta, i legali di Penelope hanno commissionato un'analisi tecnica sul nodo che chiudeva il cordino attorno al collo della vittima. Questo dettaglio potrebbe fornire informazioni cruciali sul modo in cui Liliana è stata trovata e sul possibile coinvolgimento di terzi. La ricerca di verità nel caso di Liliana Resinovic è un processo complesso che richiede un approccio investigativo ampio e diversificato. Le molteplici indagini e perizie sono fondamentali per risolvere le numerose incongruenze e fare giustizia, non solo per Liliana ma anche per i suoi familiari e tutti coloro che sono toccati da questa tragedia. La collaborazione tra diverse discipline scientifiche e legali appare essenziale per ottenere risposte definitive e chiudere questo capitolo oscuro. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.